Colors, colori Hi, Pocoyo! Hi! Ah, cubi da costruzione! Che belli! E questo cos'è? Friend! Friend? Amico? Hai dei nuovi amici! Come sono colorati! Ce n'è uno blu E uno giallo E uno verde E uno rosso Friends! Wait! Pato, wait! Wait, aspetta! Ah, vuoi farli vedere a Pato? Friends? Dove sono andati? Professor Pato Il professor Pato Salve, amici! Benvenuti a un'altra lezione con il professor Pato Il professor Pato dice che quando ci sono il sole e la pioggia insieme appare una cosa meravigliosa L'arcobaleno Che meraviglia! Rainbow! Rainbow, arcobaleno Well done, Bruco! Ronfottino, sai dirci come si chiama quello? Potete aiutare, Ronfottino? Rainbow! It's a rainbow! Mmm, sembra che l'alieno arrabbiato voglia dirci qualcosa Benissimo! Rainbow, arcobaleno Lezione approvata dal professor Pato Friend! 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 Non hai ancora trovato gli amici, Pocoyo? Eccone uno! È proprio lì! Sapete dire a Pocoyo quale colore cercare? Yellow! Yellow one! Yellow! Yellow! E quello di che colore è? Blue! It's blue! Blue! E questo? Green! The green one! Green! E ora, quale colore deve cercare, Pocoyo? Red! The red one! Red! Vai, vai! Fatto! Non va meglio il menù dei numeri! One! Two! Three! Four! Five! Six! Seven! Eight! Nine! Ten! Ah, è ora di un bel pranzetto! Pato è pronto per ordinare! One orange! Un'arancia! Un'arancia! Oh, dear! Perché non prendiamo invece una fetta di cocomero? One slice of watermelon! One slice of watermelon! Povero pato! Ah, povero pato! Sapete dire a pato quanti cuori ci sono? One! One heart! One! Uno! Esatto! Guarda pato! I nuovi amici di Pocoyo! Dory! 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 Red! Green! Yellow! Blue! Wonderful! Che amici colorati hai, Pocoyo! Let's sing! Cantiamo! Red! Blue! Yellow! Green! Color! You've got the colors! Red! Blue! Yellow! Green! Red! Blue! Yellow! Green! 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 Red! Blue! Blue, Yellow, Green Rainbow